Ciao beautine! Bentornati in questo nuovo video, allora oggi vi propongo il secondo look per quanto riguarda la mia serie dedicata al tema arcobaleno pensato anche per carnevale ovviamente ed oggi vi propongo questa doppia riga di eyeliner con i colori dell'arcobaleno su tonalità fluo e abbinato al classico nero per quanto riguarda quindi il look partiamo innanzitutto dalla base del video precedente, infatti dato che di base dovevo creare più o meno lo stesso look ho deciso di continuare in modo tale da risparmiare anche tempo e per prima cosa vado ad applicare nella piglia dell'occhio un ombretto sabbia sotto l'arcata sopraccigliare applico l'illuminante che avevo applicato anche nell'angolo iniziale dell'occhio al di sopra di ogni colore vado ad applicare il rispettivo pigmento fluo faccio così perché i pigmenti che vado ad utilizzare su una base bianca risultano un pochino a chiazze e quindi i necessi natano necessariamente di una base dello stesso colore però ovviamente se avete dei pigmenti o comunque degli ombretti fluo di buona qualità potete andare direttamente sulla base bianca vado a creare la mia seconda riga di eyeliner utilizzando il classico eyeliner nero e sono molto molto contenta di esserci riuscita perché obiettivamente è molto difficile applicare l'eyeliner quando si ha già il mascara sulle ciglia e questo è il look terminato come avete visto è un look abbastanza semplice da realizzare l'unica difficoltà è la doppia riga di eyeliner però per il resto è abbastanza facile tra l'altro è uno dei miei look preferiti quindi spero piaccia anche a voi fatemelo sapere attraverso un like e niente vi lascio le foto ci rivediamo domani con il terzo look per quanto riguarda la mia serie dedicata all'arcobaleno e al carnevale quindi vi aspetto e vi mando un bacione ciao blutine